No, che cazzo, vedete che c'è sceso sto coso? Eh, infatti... No, perché la so io la strada Ma non passiamo Ma là non passerai mai così Vai dritto Guarda che cazzo stai a fare, vai dritto No, sinistra, sinistra, sinistra Oh, che cazzo vai Sinistra, l'altra sinistra Emiliano, Emiliano, dove cazzo vai? Ok Lì No, vedi quella, ecco la destra, vai Bravo Oh, vedi l'uscita, vedi l'uscita Sinistra Per l'amor di Dio Destra, lì, destra L'ha fatto apposta Sì, sì, l'ha fatto apposta